Gli agenti di intelligenza artificiale e il lavoro. Chi pagare? Gli agenti di intelligenza artificiale imparano anche da chi lavora, ma chi parteciperà al valore che producono? Un albero che cade fa più rumore di una foresta che cresce. Nel dibattito sull'intelligenza artificiale, il rumore è quello dei posti di lavoro che potrebbero scomparire per effetto dell'intelligenza artificiale che entra in tutti i luoghi di lavoro e viene usata per migliorare processi, supportare decisioni e organizzare flussi di attività. Il caso della filiale veneziana del gruppo InvestCloud, emerso lo scorso marzo, ha reso concreto il timore che l'intelligenza artificiale possa sostituire il lavoro umano. La chiusura della sede e il licenziamento di 37 persone sono stati inizialmente letti in questa prospettiva, anche se la vicenda si inserisce in un processo più ampio di ristrutturazione internazionale fondato su standardizzazione della piattaforma, concentrazione delle attività e delocalizzazione di alcune funzioni. Con il passaggio dall'intelligenza artificiale generativa, da ChatGPT a Claude, passando per Gemini e molti altri, agli agenti di intelligenza artificiale, capaci di pianificare ed eseguire attività con autonomia crescente, si apre un nuovo fronte. Chi partecipa ai benefici prodotti dall'impiego di questi sistemi sempre più intelligenti? Una prima risposta arriva dalla ricerca, dall'intelligenza artificiale generativa agli agenti di intelligenza artificiale autonoma, realizzata da Future of Workers di Fondazione Giacomo Brodolini su 474 posizioni qualificate che usano l'intelligenza artificiale in modo regolare, avanzato o esperto e che lavorano in diverse parti del mondo. La loro disponibilità ad addestrare l'agente di intelligenza artificiale, trasferendo esperienze, criteri professionali ed eccezioni operative, è alta, ma non è incondizionata. La maggior parte si aspetta un vantaggio quando il sistema apprende e diventa più capace e intelligente grazie ai loro insegnamenti e l'incentivo a continuare a farlo, a continuare ad addestrarli, crescerebbe in presenza di riconoscimenti o benefici concreti. L'intelligenza artificiale, come ogni innovazione, migliora le prestazioni e abilita percorsi di ridisegno organizzativo che includono sia sostituzione tecnologica sia nuove forme di partecipazione. È attorno a questi temi che, senza far rumore, stanno crescendo i primi alberi che diventeranno foresta. Il CNEL indica nella contrattazione collettiva il luogo in cui governare la transizione e distribuire i guadagni di produttività tra chi mette il capitale e chi mette il lavoro. I primi passi sono visibili nei contratti collettivi nazionali dei settori elettrico, chimico-farmaceutico, comunicazione informatica, che hanno introdotto osservatori paritetici, informazione preventiva, formazione e supervisione umana. Anche le singole imprese si stanno muovendo, siglando contratti integrativi, accordi, protocolli e patti aziendali in cui vengono disciplinati l'uso di dati e algoritmi, strumenti di monitoraggio e forme di autonomia professionale. L'infrastruttura negoziale si sta sviluppando sulle condizioni di adozione dell'intelligenza artificiale, anche se rimane quasi vuota l'area della partecipazione economica al valore generato. Un primo contributo per riempire questo spazio viene dal decreto ministeriale 17 dicembre 2025 numero 180 del Ministero del Lavoro. A pagina 53 di questo documento si scrive testualmente: le politiche attive del lavoro devono agire con una logica di equità, affinché i benefici derivanti dall'impiego dell'intelligenza artificiale in termini di produttività e valore generato siano effettivamente condivisi e non si traducano in un aumento delle disuguaglianze o in una riduzione relativa del peso del lavoro rispetto al capitale. Altri studi suggeriscono che tra le forme redistributive non ci sono solo gli incrementi salariali o i premi, ma anche maggiore contribuzione previdenziale, welfare e riduzione dell'orario a parità di stipendio. Lo scenario delineato, con le sue luci e le sue ombre, è reale e non virtuale e va collocato sullo sfondo della demografia che inchioda questo territorio e l'Italia tutta. Le fonti citate hanno tracciato la strada che ora può essere percorsa con l'impegno corale di decisori pubblici, corpi intermedi, parti sociali, filiera scolastica e formativa, società civile. L'obiettivo è fare in modo che nessuna persona resti indietro e tutte possano partecipare. Quando parliamo di agenti di intelligenza artificiale, il punto
non è soltanto chi rischia di essere sostituito, ma chi parteciperà ai benefici generati.